Ciao, sono Veronica di Leggiamoli Forte. Questa sera vi leggo Un po' più lontano. È il libretto di un coniglietto di nome Lorenzo che un po' alla volta, giorno dopo giorno, si fa coraggio e decide di intraprendere un viaggio. Un po' più lontano. Era estate e la scuola era finita. Lorenzo se ne stava tutto solo in cucina. Giocava con il trattore, con il carretto, con il passeggino delle bambole, ma si annoiava perché erano giochi da piccoli. Posso andare in giardino? Va bene, rispose la mamma. Dopotutto sei grande adesso, vai pure, ma non superare lo steccato. In giardino Lorenzo raccolse qualche filo d'erba e trovò un guscio di lumaca. Passeggiando qua e là si spinse fino allo steccato e poi un po' più lontano. Era bello fuori? Sì, rispose Lorenzo. Sono arrivato fino allo steccato e poi sono andato un po' più lontano. La mamma sospirò. Dopotutto sei grande adesso, ma non ti avventurare oltre il castagno. Nel prato Lorenzo raccolse 3 bei sassi e un bastone storto. Rincorse un ragno fino allo steccato e si spinse da solo fino al castagno e poi un po' più lontano. Quando la mamma gli domandò se la passeggiata fosse stata bella, Lorenzo gli rispose di sì. Poi le disse d'essere stato al castagno e che l'indomani sarebbe andato al fiume. Sii prudente, coniglietto mio, gli disse la mamma. Lorenzo le diede un bacio. Sai, mamma, sono grande ormai. Il giorno dopo Lorenzo andò dritto al fiume. Sotto gli alberi era fresco e ombreggiato. La sua casa non si vedeva più. Allora Lorenzo decide, attraversò il fiume e partì. Voleva fare un viaggio. Il sole stava tramontando. Com'è bello qui a casa, a quest'ora bisogna lavarsi i denti. E Lorenzo si sentì fiero di essere partito. Ma quando fu notte Lorenzo si sentì un po' meno fiero perché era buio, perché faceva freddo e anche perché immaginava la mamma preoccupata. Allora pensò, forse non sono poi così grande. Quando Lorenzo si svegliò il cielo era così chiaro, così vasto e bello che tornare indietro sarebbe stato un peccato. Scriverò alla mamma, pensò, lo farò domani sicuramente. Era mezzogiorno, il sole scaldava e le pietre scaldavano le zampe di Lorenzo che cominciava a essere stanco del viaggio. Ma quando si è grandi non si può mica cambiare idea ogni 5 minuti. Per fortuna dopo una curva il cammino si aprì in una bella valle. Lorenzo si fermò e mangiò delle ghiande di quercia, poi si lavò i denti con un bastoncino. Ancora una volta stava scendendo la sera. È un peccato, pensò, essere soli quando si viaggia. A risveglio Lorenzo ebbe un'idea. Decise di organizzare una grande festa. Su alcune foglie scrisse: Ciao, vi aspetto tutti alla mia festa domani alla valle. Lorenzo. E scrisse 229 lettere perché conosceva 229 conigli. Scrisse una lettera speciale alla sua mamma. Sono in viaggio, ma mi sono fermato nella valle per fare una festa. Sto bene e mangio cose nuove. Mamma, vieni? Ti aspetto. La festa durò 2 giorni e la notte fu illuminata da 1000 lanterne colorate. Che bello! Sei contento, piccolo mio? Chiese la mamma. Lorenzo sentì un nodo in gola ma rispose: Sì, sono molto contento. Poi i 229 conigli tornarono a casa. E adesso? Lorenzo accese un fuoco con le lanterne di carta rimaste. Era quasi notte quando vide una figura avvicinarsi. Lorenzo capì subito che era una coniglietta per via delle orecchie e del vestito. Posso sedermi vicino a te? Sono in viaggio e vorrei riposarmi un po'. Anch'io sto viaggiando, disse Lorenzo. È bello il tuo viaggio? Gli chiese la coniglietta sconosciuta. Lorenzo non rispose. Io, continuò la coniglietta, penso che sia sempre un po' troppo soli quando si viaggia.
Allora, vuoi tornare a casa? No. Se vuoi, possiamo continuare insieme, disse Lorenzo. La notte era dolce e tiepida. La coniglietta sussurrò: sì, ma continueremo domani. Ciao, sono Tatiana del gruppo Leggiamoli Forte. Ora vi leggo la storia Vorrei un tempo lento, lento. Vorrei un tempo lento, fin dal primo mattino, uscire dal mio letto, caldo guscio, io pulcino. Vorrei un tempo attorno, per fare un po' di tutto e crescere ogni giorno. Prima fiore, poi frutto. Vorrei un tempo lungo, andare a piedi a scuola seguendo una farfalla che nel vento viaggia sola. Vorrei un tempo allegro, ma con un po' di grigio e con numeri e parole fare giochi di prestigio. Vorrei avere un tempo mio, ma proprio tutto, per ridere, giocare e fare il bello e il brutto. Capire ed ascoltare, provare anche a sbagliare, cadere per rialzarsi oppure rotolare. Vorrei un tempo zitto, per sentire il mio respiro e tuffarmi a capofitto nel silenzio, quello vero. Vorrei un tempo utile per liberare le mani e costruire mondi che sembrano lontani. Vorrei un tempo vuoto. Lo vorrei assente per stare ad occhi chiusi e poter non fare niente. Vorrei un tempo antico, con voli di aquiloni, il nonno come amico per inventar canzoni. Vorrei un tempo lento, a forma di bambino, che vuole far da solo avendoti vicino. Vorrei un tempo stanco, per farlo riposare e mentre lui riposa restare lì a guardare. Vorrei un tempo tondo, fatto per gli amici, incollato con baruffe, vere scuse, patti e baci. Vorrei un tempo libero, libero veramente, adatto per sognare o per quel che passa in mente. Vorrei un tempo magico, per inventar pozioni con sassi, terra e erba, per fate e per stregoni. Vorrei un tempo morbido, di burro e marmellata, per coltivare abbracci tra ortaggi e insalata. Vorrei un tempo vuoto, ancora da inventare, riempirlo poco a poco e poi lasciarlo andare. Vorrei un tempo giusto per essere al sicuro e con tempere e pennelli colorare il mio futuro. Vorrei un tempo dolce per potermi addormentare e ascoltando fiabe nel sonno scivolare. Vorrei un tempo lento per essere bambino, tornare dentro al guscio e fingermi pulcino. Vorrei un tempo lento che non finisse più. Continua questa storia. Cosa vorresti tu?